Riprendo la linea, era previsto a questo punto un collegamento col Teatro Stabile di Genova con Lina Volonghi e Ferruccio De Ceresa. Purtroppo non è possibile e lo rinviamo a una prossima settimana. E passiamo invece a Gino Paoli, che vuole ricordare con Reverberi una canzone particolare, perché gli permetterà di fare un certo discorso su Genova e la sua poesia. Sassi, che mare consumato sono le mie parole d'amore per te. Io non t'ho saputo amare, non ti ho saputo dare quel che volevi da me. Questo è un pezzo estremamente genovese, estremamente ligure. Si sente il mare, si sente i sassi, si sente tutto quello che è la Liguria. Da dove viene? Viene da una tradizione precisa. Il poeta che amo di più è Caproni, Sbarbaro. E amo questi poeti, amo gli amici. Gli amici per me sono la cosa più importante del mondo. Sono più importanti di qualsiasi altra cosa, dei soldi, delle donne. Gli amici sono la cosa più importante. E mi sento bene se ci sono con me. È un amico che ha cominciato con me, allora faceva l'attore, adesso fa dell'altro, comunque faceva l'attore. E recitava benissimo una poesia che ci recitava ogni volta la notte quando eravamo un po' ubriachi. Recitava questa poesia facendo piangere tutti quanti, perché è bravissimo a fare questo. Si chiama Lado Bagnasco, è la poesia di Montale e Dora Marcos di Mortale. Dove il ponte di mette a Porto Corsini, sul mare alto, e rari uomini, quasi immoti, affondano o salvano le reti. Con un segno della mano tu additavi all'altra sponda invisibile la tua patria vera. Poi seguimmo il canale fino alla darsena della città, lucida di fuliggine, nella bassura dove s'affondava una primavera inerte, senza memoria. E qui, dove un'antica vita si screzia in una dolce ansietà d'oriente, le tue parole iridavano come le scaglie della triglia moribonda. La tua inquietudine mi fa pensare agli uccelli di passo che urtano ai fari nelle sere tempestose. È una tempesta anche la tua dolcezza, turbina e non appare, e i suoi riposi sono anche più rari. Non so come stremata tu resisti in questo lago d'indifferenza che è il tuo cuore. Forse ti salvo un amuleto che tu tieni vicino alla matita delle labbra, al piumino, alla lima, un topo bianco d'avorio, e così esisti.